Lavoriamo ogni giorno e ogni notte con il sole e con la pioggia 365 giorni l'anno per portarvi lontano in sicurezza e farvi tornare a casa per le feste buone feste a tutti Buone feste Buone feste! Tanti auguri dall'aeroporto di Bologna! Buone feste da tutti noi! Buone feste a tutti dall'aeroporto di Bologna!